Buonasera, di Fernando Pessoa, e dopo tutto ci sono tante consolazioni. E dopo tutto ci sono tante consolazioni. C'è l'alto cielo azzurro, limpido e sereno, in cui fluttuano sempre nuvole imperfette. E' la brezza lieve, e alla fine arrivano sempre i ricordi, con le loro nostalgie e la loro speranza. E' un sorriso di magia alla finestra del mondo, quello che vorremmo, usando la porta di quello che siamo.